Siamo Rosà, accanto a Michele, e vogliamo anche ora essergli vicino, come lui molte volte ha fatto sentire la sua sincera vicinanza a tante persone. Più di 1000 persone hanno voluto portare l'ultimo saluto a Michele Merlo, il cantautore rosatese morto a soli 28 anni per un'emorragia cerebrale a seguito di leucemia fulminante. Tanta gente si è stretta idealmente allo stadio Toni Zenna, alla famiglia del giovane, a mamma Katia e papà Domenico, presenti anche Matteo Salvini e Giorgia Meloni, oltre a tanti sindaci del territorio ed esponenti regionali. Una cerimonia religiosa semplice e carica di emozione officiata da Don Carlo Maria Veronesi. Amici, amiche, fans, colleghi e colleghe, artisti e artiste. Toccante l'intervento di Alberto Bertoli, figlio di Pierangelo, che ha cantato una canzone del papà che Michele eseguì come tributo alla trasmissione Amici. Un guerriero senza patria e senza spada, con un piede nel passato. Un messaggio di forza e di volontà di andare avanti, perché questo sicuramente gli sarebbe piaciuto. È un ragazzo molto romantico, ma anche molto determinato e sapeva benissimo quello che voleva. Parole e musica che si sono alternate in questo momento speciale di ricordo. Le parole della cugina, delle amiche, della fidanzata Luna. Fa male ora dirti che devo lasciarti andare, ma ho imparato anche questo grazie a te, a lottare, a non mollare mai e a vivere ogni istante come fosse l'ultimo. Quindi sì, amore, ti prometto che andrò avanti e che riuscirò a renderti orgoglioso di me. Grazie infinitamente, mio romantico ribelle, per sempre la tua Lulu. L'amico ed ex compagno di Michele, di Amici, Federico Baroni, ha cantato il suo cavallo di battaglia. Non riesco neanche a litigare, fa male, ma vederti ridere. Momento particolarmente denso e carico di emozione, una poesia scritta da Michele e recitata dallo stesso Michele. Siamo quelli del parchetto, tra botte e sigarette, con gli occhi luce, che si raccontano qualche vecchia storia, come una canzone triste, mentre gli altri fanno baldoria. Una vita di silenzi, di sogni potenti. Ciao, Michele.